signore. Povero Yorick. Io lo conoscevo, Orazio. Un uomo di infinita arguzia, così pieno di fantasia. Mi ha portato sulle spalle migliaia di volte. E ora il disgusto che provo a pensarci. Mi si torce lo stomaco. Qui c'erano quelle labbra che ho baciato tanto spesso. Dove sono ora i tuoi scherzi? Le tue capriole, le tue canzoni, i tuoi scoppi di allegria a cui rispondevano le risate di tutti. Non c'è più nessuno a burlarsi del tuo ghigno. Non ha più mascella. Adesso vai nella stanza della mia signora e dille che può mettersi un dito di cerone, così finirà per essere. Falla ridere di questo.